Benvenuti, tifosi del Napoli. Metti mi piace al video e aiutaci linkandolo a portare più tifosi al canale di. Grazie. È una grande sfida per te? Sarà sicuramente una grande sfida per me. Quanto ha influenzato la tua decisione giocare in Champions League? È stato molto importante. Sarà sicuramente un'esperienza meravigliosa, qualcosa che non avevo mai fatto prima. Con chi hai legato di più in questi primi giorni? Nessuno in particolare. Ho trovato subito un feeling con i ragazzi. Sono gentili. I metodi di allenamento di Conte? Sinceramente, sto bene. Ho sentito di peggio. Quando hai saputo per la prima volta dell'interesse del Napoli, hai dato qualche consiglio sui rigori? Non ho ancora dato nessun consiglio. Ho sentito parlare del Napoli a marzo e da allora ho una voglia matta di venire qui. La parata più importante della tua carriera? Il rigore parato a Pulisic. Cosa ti ha chiesto Conte in quei primi giorni? Mi ha chiesto di lavorare sodo, non siamo ancora riusciti a discutere di altro. Quando un allenatore come Conte ti chiama, è molto difficile dire di no. Ti senti il numero 1 o il numero 2 del Napoli? In questo momento non mi sento né il numero 1 né il numero 2. Sono venuto per lavorare ed essere disponibile, deciderà l'allenatore. Perché hai scelto il Napoli? Arrivo ai campioni d'Italia. Quali sono i tuoi maggiori difetti e i tuoi maggiori pregi? Non mi analizzo molto e non mi piace parlare di me. Lascio a te la parola. Il tuo idolo da bambino era Ibrahimovic. C'è un portiere che ammiri oggi? L'ho detto una volta nella mia prima intervista a Torino. Da bambino sono cresciuto guardando i video di Abbiati. Non chiedermi perché. Da ex attaccante, ti senti a disagio nel vedere De Bruyne giocare al tuo fianco? No, per ora penso solo a fare del mio meglio per impedirgli di segnare gol in allenamento. Con i tuoi falli di mano, cerchi assist dalle fasce. A Conte piaceva questa caratteristica? È una domanda per lui, non lo so. Responsabilità o onere aggiuntivo di giocare nella difesa meno difesa d'Europa? Nessuna pressione, sarà solo un piacere in più. Cosa fai nel tempo libero? Gioco con il mio cane, passo il tempo con la famiglia e gli amici. Non pratico altri sport. Coincidenza. Sei arrivato qui dopo Meret, ma alla spalla è successo il contrario. Ci siamo rivisti qui, è un piacere lavorare con lui. Ottimo portiere e una bravissima persona. Se dovessi alzare un trofeo, ti taglieresti la barba? Non credo, ma per vincere lo scudetto potrei tagliarla. Per la Champions League. Fa il gesto di tagliarsi il braccio. NDR. Il Napoli non ha subito molti gol in area. È un problema avere così tanti compagni in area per i calci d'angolo? Devo fare tutto il possibile per aiutare la squadra e farla sentire al sicuro. Chiunque venga a Castel di Sangro è fortunato, ha detto il sindaco. È molto superstizioso. Sinceramente, no. Qual è la differenza tra essere un portiere di una grande squadra e uno che gioca in porta più piccola? È un gioco completamente diverso. È facile quando hai 12 tiri in porta a partita. Quando sei in una squadra così, hai pochissimi tiri in porta e devi sempre essere pronto e concentrato. Il Napoli continua a godere di un mercato estivo particolarmente attivo, con l'obiettivo di costruire una squadra competitiva per difendere lo scudetto. Tra i nomi legati al Napoli c'è l'esterno del Manchester City Jack Grealish, che, secondo Gazzetta.it, è tornato ad allenarsi con la squadra all'Etihad Campus. Nonostante l'assenza di Guardiola e l'esclusione dal mondiale per club, il giocatore rimane attualmente in rosa. Il City è interessato a cederlo a titolo definitivo per una cifra compresa tra i 45 e i 50 milioni di euro, ma non ci sono ancora sviluppi concreti sull'operazione. Secondo te, tifoso del Napoli, è un buon giocatore per il Napoli? O no? Lascia un tuo commento al video e iscriviti al canale. Forza Napoli sempre!